Quarto Daltino. I pompieri hanno dovuto buttare giù la porta per cercare di arginare la sua furia perché non si sapeva come sarebbe potuta evolvere la situazione. Trambusto in via Trieste per un residente che avrebbe perso il controllo e si sarebbe chiuso in bagno spaccando tutto. I vicini hanno chiesto aiuto al 118 che a sua volta ha chiesto l'apporto dei vigili del fuoco che hanno prima controllato che il soggetto non avesse oggetti pericolosi in mano e poi hanno sfondato l'ingresso dell'appartamento. Il residente è stato quindi bloccato e affidato ai sanitari che l'hanno portato in ospedale per gli accertamenti. Chioggia. Traffico in tilt sul ponte della Translagunare a causa di un incidente che ha visto coinvolte 3 auto nel primo pomeriggio. Sul posto si sono portati i vigili del fuoco oltre che i sanitari del 118 e le forze dell'ordine. I feriti sono stati portati all'ospedale. Si tratta di un frontale che ha paralizzato la corsia di marcia in direzione Valli, anche se per facilitare l'intervento dei soccorsi è stato necessario chiudere l'altra corsia. La circolazione è ripresa solo dopo un'ora. Ma non è stato l'unico intervento della giornata. I vigili del fuoco sono dovuti andare anche al porto per un incendio scoppiato nella sala macchine di un mercantile battente bandiera turca. Il bilancio è di 9 feriti, tra cui un pompiere. 2 marittimi sono in gravi condizioni. Uno in particolare è stato trasportato all'ospedale dell'Angelo per una forte intossicazione. È in rianimazione. Per far fronte all'emergenza, l'ospedale ha richiamato anche il personale medico in riposo. Lido, zainetto abbandonato, nuovo allarme bomba. Stavolta l'allerta in corrispondenza del terminal dei Vaporetti di Santa Maria Elisabetta. Secondo le forze dell'ordine, lo zainetto sarebbe stato segnalato vicino a una rastrelliera per le biciclette. Parte del terminal, soprattutto quella relativa all'approdo della linea 5.1, è stata interdetta al transito. Sul posto, verso le 11:40, almeno una squadra dei vigili del fuoco, una pattuglia della polizia locale dei carabinieri e, da protocollo, un'ambulanza del 118. L'intervento degli artificieri della questura ha poi fatto rientrare l'allarme. Era una semplice borsa dimenticata. Campagna Lupia. Traffico in difficoltà giovedì mattina sulla strada statale Romea all'altezza di Lova. Per cause ancora al vaglio delle forze dell'ordine, un furgoncino è andato a sbattere contro un autobus ACTV della linea 80 diretto a Sottomarina che aveva arrestato la propria corsa alla fermata. Finché non sono stati rimossi gli ostacoli in carreggiata, ossia poco dopo le 9, si sono allungate code piuttosto pesanti. Per 2 ore le auto sono state costrette a procedere a passo d'uomo. Una decina i feriti di lievissima entità. Solo una persona è stata costretta a ricorrere alle cure del pronto soccorso.